distoglie lo sguardo dalla rete per niente al mondo. E questo è il momento della salpata, il momento più delicato, Fausto, giusto? Sì, sì. Questo è un fondale molto roccioso, qua se incocciamo strappiamo tutto. E in effetti abbiamo già avuto un problema a inizio di salpata perché il segnale non siamo riusciti a salparlo, una aragosta, uno scorfalo rosso, e che viva! Un bel cappone che avevamo già preso, un denticiotto, l'aragosta naturalmente sta in acqua perché bisogna portarla a terra viva, questo chiede il mercato, e anche l'aragosta in fondo, tutto sommato questa è la tradizione, Fausto. Meritati un attimo di riposo, Fausto, qua non è facilissimo lavorare, vento e correnti a volte non vanno d'accordo. No, oggi c'è il vento di maestrale e sotto abbiamo una corrente abbastanza forte che viene da levante. Una correntata, direi, di quelle serie. Abbastanza. E allora cosa succede alle reti da posta quando c'è corrente? Quando la corrente è forte la rete si sdraia e non pesca e si incoccia tutta negli scogli, per questo che seguo la rete bene. Infatti non ti abbiamo disturbato né interrotto, guardate dove siamo, siamo esattamente fuori Spargi. Siamo in mezzo tra Spargi e Budelli. Effettivamente dà soddisfazione questo mare, questo fondale sicuramente. Abbiamo preso dei capponi, degli scorfani bellissimi, capponi come si chiamano qua, un cerniotto, un dentice, un polpo, una bella seppia, una ragostella. Oggi rispetto agli altri giorni siamo andati bene. Bene, vi abbiamo portato fortuna. Ma gli altri giorni che cosa succede? Che di pesce mi dicevi ce n'è sempre meno? Sì, molto meno rispetto all'anno scorso. Ieri non abbiamo fatto nulla, proprio zero. Abbiamo fatto 5 kg di pesce. La pesca alla Maddalena naturalmente è cambiata negli ultimi decenni, quella che era la pesca tradizionale, così come tanti sistemi di pesca come la sciabica e tanti altri ancora, si è dovuta abbandonare, e oggi la situazione qual è? Che ci sono sempre meno pescatori, immagino, Fausto, anche qui. È un lavoro che piano piano andrà a morire, anche perché non lo vuole fare più nessuno. Il pesce è diminuito, c'è tanto lavoro e molte volte c'è poco guadagno. E quindi la gente per fare una giornata a mare e magari guadagnare 30-40 euro non ci viene. Noi facciamo 13-14 ore tutti i giorni. A quanti anni hai iniziato a pescare? Io da sempre, da bambino, perché andavo a mare con mio papà. Pesce luna. Pesce luna.